a quanto so no ci disse che il lato intero non lo voglio fare ancora il caudo caudo nella tomba il povero mare tozzalea ma che minchia te mi viene a contare che cavolo è cavolo quel grandissimo cornuto è morto da tre anni tagliata di una minna nuda cento grammi di caffè buono tutte e due le minne trecento grammi di zucchero una vasata senza lingua mezzo chilo di farina con la lingua un chilo di pasta fina di Napoli vasata con la lingua e minne nude tre tazzine di porcellane relative sotto tazze una passata a legge a legge sopra le minne nude un cucchiaino di vero argento una vasata per ogni capezzolo un rotolo di tela matapollo finissima per camice e siamo solo ancora ai piani alti ora che oggi vuoi? quanto è bello quel lume ti piace? assai e io te la regalo mi piace un po' quel cuore è un ricordo caro di mia sorella gattina il sogno Ruzzo se la chiamò e a me non mi interessa niente io lo voglio allora facciamo un ioco lo sape parri? la mia casa di vegata affettai che è da ripamare ma si? e a cui? il senzale mi disse che ci serve un forestario un nuovo ispettore capo i molini c'è va a ghiacca a Montelosa ma di persona non la conosce che so? banane si chiamano stanno in Africa mi riporto aerei un amico mio che navica una me la manciavo una cosa di paradiso e ora con queste due ci facciamo un ioco ah? no ti scivo io come si fa quei pizzeritti ancora? vada qua alza com'è? spazzo eh? spazzo c'è un muro non lo capisco padre caranazza un muro cucino un cucino? ma dove lo trovo un cucino adesso qui? un muro ciao ciao c'è Grazie a tutti.